E salve a tutti ragazzi, io sono Cututo e io sono Fritz E oggi siamo qui con un nuovo video di The Game Show Oggi siamo qua in questo nuovo video di questo nuovo gioco che è appena uscito da pochi giorni ed è FIFA 16 Finalmente siamo qui a provarlo dopo aver giocato FIFA 15, abbiamo fatto un video forse mi pare E quello era per PlayStation 3, finalmente siamo su PlayStation 4 Non l'abbiamo comprato perché siamo di barboni del cazzo ma ce l'hanno imprestata Ringraziamo Samu, quindi se vedi questo video, grazie Samu Siamo qua in questa nuova sfida che porterà, ah una sfida tra noi due con squadra e scelte questa volta Perché il caosale trovi anche non è il massimo Con quelle scelte l'ultima volta dopo il video che aveva registrato ho fatto due col pazzeschi a QT E io la partita prima gli avevo fatto il culo, quindi si vedrà tutto in questa partita Quindi si vedrà tutto, faremo ai meglio di due, quindi due o tre partite Due o tre partite direi di sì Quindi adesso la prima andremo con una nazionale Nazionali, nazionali Facciamo una nazionali Hai paura? Cagare Hai paura? No, fanno schifo Fanno schifo le nazionali Non è vero, fanno schifo, non puoi dire che fanno schifo Cagare, non è vero se saranno nazionali Facciamo una nazionali e poi il resto facciamo la squadra che vogliamo Io so il Brasile C'è la nebbia sullo stadio Che palle dai Vabbè, almeno non è pesante Ok Si comincia Allora, io ho provato la demo su Playstation 3 e non riesco a giocare E la madonna È stra diverso da FIFA 15 È vario e complicato e non so giocare molto bene al FIFA 16 Sì, e comincio già a farle kill Cioè non lo so È veramente complicato E ricordo che non stiamo giocando a Battlefield È veramente complicato A me piace skillare, ragazzi Però è veramente difficile Il FIFA 16 è veramente complicato Eeeh Eeeh Oh, cipsha Che cacchio ti ho visto queste cose Levati Oddio, come sei passato? È il gesto tecnico incredibile Mi disgustavo Mi disgustavo Porta palla Ma non lì Nooo Che è passato Che diavolo fai Fuori gioco Ma che te è cazzo No, no, no Ma non è vero Siete dei bugiardi La butta tutta su È il gioco È il gioco Per Neymar Neymar Eeeh Eeeh Sei sboroneggia Sboroneggia già Guarda che lezzo Dai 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 Shisharrop Tira Oh Ulche No, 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 no Le ho messi Le ho messi Proprio a lui Sulla fascia Nooo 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 Non ci credo Nooo Dopo il bago Non sai anche tu come si fa Non lo so Devi star fermo e premere R3 Ma dai Non stavi correndo Ma cos'è Oh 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 Proprio a lui Proprio a lui Ma dai E poi non le è servito a nulla Che cacchio Era per gaggiarsela un pochino Si mette in start È sbagliato Le ho messi La schifo Io non ci credo 55 punti stelleabilità Oh ma che cazzo È stranificio Sto chi fa 5 milioni e mezzo Io sono abituato al 15 Non riesco a giocare Vi giuro un qualcosa di più Si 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 lamenta perché rabbo Si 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 C'era il gioco E tu Si ma che squadra c'hai Oh dai L'argentino Si vabbè Dice Quello che ha perduto il Brasile Si ma rispetto Hai voluto le nazionali Adesso non rompi i coglioni Ok Non li rompo Non li rompo E non li rompo Dali Che cosa ho fatto Ma hai visto E l'ho attirato Era un cross Però Ma io non ho capito Cosa è successo Perché l'ho crossato E non ho capito Se quindi è andato Da Il mio Autogo Che assist incredibile Bravissimo Lì L'ho appena detto Di fisico Mascherano Glielato E' piatto Beh si What are you doing Mortacci tua E' tutto gonblo E' tutto Vai nei mar Vai nei mar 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 Con una schissina Vai tira Lui tira Lui è nei mar Lui è nei mar Lui è nei mar Cudinio Cudinio in mezzo a 4 Come cavolo fai Stai dentro con la merda Pastore Pastore Se non la fai buona Ti mando Ah Eh lo sapevo Qualcosa con le pecore Bravo Ti mando con le pecore Che cazzo Ma non mi veniva la parola Non so Il capo della banda Perché non ci hai messo in maniera La banda del Sud America E passala Carlitos Passala Oddio che ignoranza Che ignoranza Dai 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 No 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 Non sai Non trovi un'automasca Io non ci credo E va Proprio lui Proprio lui You can see me You can see me You can see me You can see me Mortacci yours E cunaghero No basta L'ho fotte così Adesso che devo fare le schifte L'ho fotte così Dicelo in un nervoso Madonna come va Incredibile Nooo Vai nei barbi Perché non mi fa più la La vecchina La buona Veronica Se la prendo potrei anche fare la buona Carina Veronica Sì No Booooom Baby Oh Andiamo Andiamo 3 a 2 3 a 2 Proprio lui Si ha volato Sì ha volato Si ha volato Si è 7 a 1 E vabbè Che sto schifoso Tanto l'argentina è così forte Solo nel Il FIFA Nella realtà fa schifo Vai uno Guarda Lucas Guarda Lucas Che si inserisce Togli la mascherano Togli la Grande furti Che ca... Un pallonetto Un pallonetto No No Porca troga Se ti lascia un gol così Oh Che cazzo Era quella roba No E finisce qui Un No Time for me Eeeh If you wanna lose your mind Come and get it one more time If you wanna lose your mind Come and get it Outro Outro Take it one more time Come and get it Outro Set Togli la mascherano